È stato presentato ieri sera a Belfiore di Pramaggiore il progetto di 2 sottopassi sulla linea ferroviaria Treviso-Portogruaro. Il primo e più importante, in località Stazione, al confine con il comune di Annone, è stato finanziato dalla Regione per una somma di circa 7 milioni di euro. Gli appalti partiranno entro l'estate. Il secondo in via Lison a Belfiore. Renato Chisso ha partecipato a questa riunione in programma a Belfiore e poi a un'assemblea pubblica per la presentazione all'Oncon del nuovo casello di Sastino che si chiamerà Sastino Annone Caorle. Il comune di Annone Veneto aveva presentato alcune proposte per migliorare il tracciato. Positivo il giudizio sui lavori cantierati entro il prossimo anno, come dichiara l'assessore Renato Chisso. Sentiamo l'assessore alla mobilità su questi 2 importanti e delicati argomenti. Si tratta dell'eliminazione di 2 passaggi a livello, il passaggio a livello di Stazione e l'altro passaggio a livello di via Lison. Sul primo partiamo nel corso del 2010, quindi quest'anno, perché i finanziamenti già ci sono. Per l'altro, quello di via Lison, i finanziamenti arrivano con l'approvazione del bilancio di quest'anno. Abbiamo presentato i progetti per raccogliere quelle che sono le osservazioni. In questa maniera vengono eliminati 2 passaggi a livello che intralciavano la vita quotidiana, il muoversi quotidiano delle nostre genti. È un'ulteriore opera, sì, può essere anche considerata piccola, ma io sono orgoglioso di queste piccole grandi opere che intervengono nella vita quotidiana di ognuno di noi, nella vita quotidiana di ognuno dei cittadini che qui vi abitano. È un'ulteriore opera per il Veneto orientale, proseguendo un lavoro che è iniziato da qualche anno. Nell'ambito dei lavori della terza corsia abbiamo ritenuto necessario la realizzazione, lo spostamento del casello attuale su Sastino di Livenza allo scopo di eliminare il traffico passante, soprattutto quello turistico, per l'abitato di Sastino di Livenza. Quindi un'opera per la comunità di Sastino di Livenza che forse viene poco messa in evidenza, o meglio perché al sindaco non interessa far pubblicità a chi risolve i problemi, perché da un altro colore politico, a me non me ne frega niente, noi andiamo avanti. Abbiamo spostato, nell'ambito dei lavori della terza corsia si sposta il casello di Sastino in maniera che ci sia una direttissima per la città di Caorle. Questa sera ne parliamo con gli abitanti di Annone, perché il signor sindaco di Annone ha posto dei problemi che questa sera insieme vogliamo risolverli, perché a noi interessa sì fare le opere, ma fare nel miglior modo possibile, quindi per non arrecare danno ad alcuno. Il nuovo casello si chiamerà anche Annone Veneto, oltre Sastino di Livenza e Caorle, e questa sera ci troviamo per risolvere i residui problemi.